mi scusi beh ma lei chi è? ma come chissà io non me riconosci a te? no ma son di concilarti chi? ma son di concilarti al polinezza al polinezza ma non mi riconosci a te? no no ma che cosa vuoi da te? ma tu hai detto che cosa voglio da te? io stavo qua a tuffare stavo qua a cercare mania con mezza cosa e sta a mania con mezza vero lo c'è da qui? incognito sta e voi lo sto casino e state a rompere! ci sono i bambini per favore e qua siete brutti ah? senti chi parla? siete brutti vero che... ah no? vedevo dalla pietra vero? infatti ti ho scritto anche una poesia ah sei anche poeta? una poesia! allora faccelo ascoltare vediamo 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 se ci avessi avuto un regno ti avrei fatto regina e se ci avessi avuto un bello ti avrei fatto bellina e se ci avessi avuto un gallo ti avrei fatto gallina ma c'avevo una pegole! ammetti questo! ah ti ha detto male eh? mi dice sempre male! per fortuna che ti è rimasta questa! che era? mano? no a mano! a malizioso! a chitarra! e allora mi ci sosteniamo con le mani su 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 mi fa la vita meno amara! mi son comprato sta chitarra! e quando il sole esce il mio cuore! mi sento il tuo cuore cantatore! la voce è poco abbandonata! non serve a fare la sergata! la voce è poco abbandonata! ma assolutamente abbandonata! la voce è poco abbandonata! ma assolutamente abbandonata! che fa a me il sogno a prima sera! che asolutamente abbandonata! allora a tutti! eccellente! tutti insieme! voce! tanto che cantà perché vede complicitore per l'odore tanto che sogna perché nel pezzo le ce n'ha sti un fiore azzai, azzai fiore della che mai posso essere il primo amore e sto scrivendo le canzoni e non voglio fare fuci e non voglio fare fuci e non voglio fare fuci sa come cantà perché vede complicitore per l'odore tanto che sogna perché nel pezzo le ce n'ha sti un fiore un fiore di rira che fa i porti verso il primo amore e sospirava le canzoni ma l'incoglio sa te fucile che sogniravano le canzonie ma l'incoglio sa te no forte abusi abusi la devi di forte quando dici una fregnaccia a tua moglie come la devi di forte? si non ci crede ma sai che a te è dieci anni addirittura dieci anni che sei sposato e si vede nella faccia forte allora tutti insieme forte bravi bravi ascolta Vito guarda quella te crede vai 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 ciao